Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio piccolo laboratorio. Oggi voglio farvi conoscere questo utensile multifunzione della Parkside, comprato alla Lidl oggi che è giovedì 11 agosto 2022. L'ho pagato 2,49 € e da una vita che io vedo questo tipo di card, questi utensili multifunzione della misura di una carta di credito. Mi hanno sempre incuriosito, ma non li ho mai trovati effettivamente in commercio, qualcosa online. Non mi hanno mai ispirato tanta fiducia, ho sempre tralasciato, li guardavo, mi incuriosivano e basta. Ora ho la possibilità di testarli, quindi l'ho comprato uno alla Lidl, seppure la confezione è un po' strappata. Queste mani lunghe di chi va a guardare le cose alla Lidl le detesto. Comunque continuiamo, adesso lo mettiamo sul bancone, vediamo cosa ci offre, cosa ci permette di fare e la solidità eccetera. Ho comprato però anche il piccolo metro che non recensirò, vi farò un'inquadratura rapida, e la livella che probabilmente recensirò. Comunque, mettiamolo sul bancone e osserviamoli. E allora, questo è il bottino di oggi, misero bottino, ma d'altra parte delle cose che erano in vendita oggi praticamente ho già tutto. Vi faccio vedere molto rapidamente anche il piccolo metro da muratore. Ragazzi, guardate che simpatico, io già ne ho comprato uno tempo fa da Tiger, in realtà quello è costato addirittura 1 euro, 1,50 €, questo invece 2,50 €, però mi sembra fatto leggermente meglio. Questo è il papà Weldinger, guardate che differenza, obiettivamente questo ci permette di tenerlo anche in un cassettino, nel marsupio, come faccio io, e quando serve possiamo prendere le misure. Questa è una classica livella di piccole dimensioni, la parte bassa è magnetica, c'è anche la clip per la cintura, ci permette di prendere le misure sia in verticale che in orizzontale. Ma concentriamoci sull'argomento del giorno. Quindi utensile multifunzione, facciamo questo mezzo unboxing, dato che qualcuno si è divertito a staccarlo, non fa nulla, però dà sempre fastidio quando allungano le mani. E questa è la card. Allora notiamo già qualche piccolo difettino a livello di stampa, perché qualcosa di qualche altro pezzo si è trasferito su questo, ma a noi non interessa. Vogliamo vedere come funziona, se funziona e quali sono insomma le opzioni che ci offre. Allora, innanzitutto è in metallo, è in ferro, infatti è anche magnetico, si attaccano le calamite, quindi non è alluminio come mi era sembrato inizialmente, quindi dovrebbe essere comunque più robusto. Lo spessore è di 1,2 mm e le dimensioni su per giù di una carta di credito. Allora, guardiamo tutte le varie opzioni che ci offre. Abbiamo da questa parte un cacciavite a taglio, quindi ci permette di svitare le varie viti con l'intaglio piatto, ma in teoria anche qualcosa che abbia l'intaglio a croce. Proviamo ad avvitare una vite a croce. Questo è piezo drive, ovviamente è riuscito ad avvitare anche le viti che siano Phillips oppure quelle a taglio, quindi ok, si può perfettamente inserire. Ovviamente si toglierà il colore, infatti un pochettino già si sta scolorendo, ma ci permette comunque di risolvere un problema nel caso in cui ci sia una vite da svitare o da avvitare e non abbiamo alternative. Sicuramente non andiamo in giro con un cacciavite oppure con un avvitatore sempre in tasca. Quindi ok, va bene, riesce ad avvitare, quindi diciamo su questo ci aiuta. Questo invece è semplicemente un apriscatole. Questo invece è un piccolo cacciavite per viti più piccole rispetto a quelle che possiamo svitare con quest'altra parte. Poi abbiamo un apribottiglie. In quest'altro angolo c'è questo forellino che può essere sfruttato sia per appenderlo ad un chiodino oppure per utilizzarlo come una sorta di portachiavi. E adesso guardiamo la parte centrale. Come vedete abbiamo dei riferimenti in millimetri su questa scomotura così particolare a scaletta da 6, 7, 8, 10, 12 e 14 mm e serve a svitare le viti che abbiano la testa esagonale. Quindi facciamo una prova, partiamo dalle misure più piccole, vediamo se combaciano, e abbiamo questa da 7 mm, quindi ci va a perfezione. Ovviamente sono sicuro che se io facessi moltissima forza potrebbe scivolare. Questa invece è da 8 mm, anche questa va bene, questa molta più tenuta rispetto a quella da 7 mm, ovviamente aumentano le dimensioni, quindi abbiamo una tenuta maggiore, ha molto meno gioco. Ok, proviamo quella da 10 mm e anche questa di qua
ha un'ottima tenuta, ragazzi, ripeto, non serve assolutamente per andare a serrare le viti delle ruote delle macchine, serve semplicemente nei casi in cui, come per le viti, non abbiamo alternative, se è lenta qualche bullone, abbiamo questo con noi in bici, insomma, in qualche situazione in campeggio, dobbiamo stringere, sicuramente fra stringere con questo e stringere con le mani, questo ci permette di avere un pochettino più di forza. Però come vedete poi passiamo a 12 e 14 mm, questa non la capisco, io avrei preferito se da 12 fossero passate a 13 mm, sarà che è la misura che utilizzo di più, però guardate, 13 mm ci gioca, e quindi con quella da 14 invece abbiamo un'ottima precisione, riusciamo ad avvitare e svitare senza problemi, quindi avrei preferito quella misura. Comunque poi abbiamo anche quest'altra parte che serve semplicemente come un ulteriore cacciavite, e questo che serve come un taglierino per poter tagliare le scatole. Questo invece serve a tagliare le lettere, quindi le buste per la corrispondenza. Inserendo questa parte affilata si riesce ad aprire come una apribusta. E questo, ragazzi, è anche un goniometro. Per esempio, se noi volessimo ottenere un'angolazione di 45 gradi, potremmo semplicemente tracciare una linea, dopodiché possiamo tracciare un'altra linea in questo modo. Certo, sicuramente non è il massimo, però abbiamo un'idea, quindi così abbiamo il nostro angolo a 90 gradi, e poi utilizzando questo possiamo posizionarlo con quest'angolo di 45 gradi, fare un segnetto e poi dal vertice tracciare una linea in questo modo. Per capirci, l'idea super giù è questa. Inoltre questa parte, come vedete c'è scritto Direction Recognition, serve, almeno dovrebbe servire, per utilizzarlo come una sorta di bussola. E come si fa ad utilizzarlo come una bussola? In poche parole, bisogna metterlo a galleggiare su un pezzettino di legno, su un pezzo di polistirolo, comunque qualcosa che ci permetta di tenerlo a galla, e se non c'è vento, non ci sono agenti atmosferici che possono influire o non ci sono altri campi magnetici, allora dovrebbe orientarsi indicando il nord. In realtà è una prova che io qua dentro non posso fare perché nel mio laboratorio è pieno di barre magnetiche e di tante altre componenti che andrebbero ad influire sul comportamento. E qua nella parte superiore abbiamo anche questo riferimento con questi centimetri che ci permettono di misurare misure piccole, quindi fino ad un massimo di 5 centimetri. Poi abbiamo anche questa piccola fessura che serve ad avvitare e svitare tutte le viti che abbiano il galletto. E allora, ragazzi, devo essere sincero, meno male che non l'ho mai comprato su internet e non abbia speso più di 2,50 € per comprare una cosa del genere. Effettivamente sono contento di averla comprato, perché per 2,50 € ci può stare. Mi sono passato questo piacere. Ho un aggeggino che nel caso in cui dovessi ricordarmi di portarlo appresso, o nel caso in cui mi capiti con le mie torce tattiche di fare qualche piccola escursione, avere bisogno di utilizzare qualcosa che possa avvitare, svitare, liberarmi da qualche pasticcio perché magari riesco a tagliare con questa parte tagliente qualche corda, insomma, può essere utile, diciamo, portarlo appresso. Tra averlo e non averlo, meglio averlo, però se ne fa poco. Quindi per 2,50 €, se lo trovate ancora, allora ok. Altrimenti assicuratevi che quello che state comprando sul web, eccetera, abbia delle caratteristiche migliori, vi permetta di avere magari un metallo un pochettino più spesso, anche se non si può mettere all'interno del portafogli. Non so nemmeno se legalmente, avendo queste punte, si possa trasportare. Penso di sì, però non mi assumo nessuna responsabilità. Comunque sia, secondo me, per come è fatto, fino a 2 €, 2,50 € ci può stare. Di più io personalmente non li spenderei, non perché sarebbe una spesa eccessiva, ma perché non li vale. Secondo me mi si è spenta la lampada, secondo me andrebbe a finire nel dimenticatoio dopo un po' di tempo, e ripeto, se sia ok, se no non è nulla di importante. Mi sono divertito a fare questo video, descrivervelo. Se il video vi è piaciuto, iscrivetevi al canale, mettete mi piace ovviamente per farmi capire che avete apprezzato il video, cliccate sulla campanella anche per iscrivervi al canale, e ci vediamo a tutte le mie prossime recensioni. Volevo solamente dirvi che la lampada che mi si è appena scaricata è questa della Parkside, che adoro per tantissime caratteristiche, che però si scarica effettivamente un po' troppo velocemente e che non si può utilizzare sotto carica. Qualche giorno ve la recensisco. Adesso vi saluto davvero.